Siamo arrivati con l'olio, grazie! Siamo arrivati con l'olio già! Siamo arrivati con l'olio già! Siamo arrivati con l'olio! Siamo arrivati con l'olio! Siamo arrivati con l'olio! Ma è proprio l'olio! E' un po' il lancicato! Fatti vedere un po', Arti! Che bella! Mi sta frustando! Mi faccio mangiare! Sì, mi dica perché la luce è meglio! Vieni da me! Grande piccolina! Senta una pezza di cacca! Bimba! Chiamiamo Bimba! Bimba? Sì! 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 Sì!